Per la vendemmia 2021 la parola chiave resta qualità. In Veneto, grazie all'impegno e alla passione dei nostri produttori, anche quest'anno potremo offrire un prodotto di alto livello, specie per alcuni vitigni come il Glera e quelli a bacca rossa. A sottolinearlo l'assessore regionale all'agricoltura Federico Caneri, intervenendo alla 47esima edizione del Focus sulle previsioni vendemmiali, storico evento promosso da Regione del Veneto e Veneto Agricoltura con Avepa, ARPAV e Creave, che come ogni anno rappresenta per il mondo vitivinicolo non solo veneto un importante momento di approfondimento e confronto alla vigilia della vendemmia. Dopo un avvio difficile, ha continuato Caner, soprattutto a causa delle avverse condizioni climatiche, il caldo dell'estate ha favorito la viticoltura e dunque la produzione enologica, oggi sempre più orientata ai principi di qualità e sostenibilità, un valore quest'ultimo fortemente condiviso con i consorzi DOC ed OCG, che si realizza attraverso pratiche fitosanitarie che fanno scuola anche nel resto d'Italia. L'export in Veneto vale 2,24 miliardi di euro e quindi noi ci confermiamo come la quarta potenza a livello mondiale da questo punto di vista. Abbiamo tutto l'interesse di continuare a lavorare per consolidare e se possibile anche scalare posizioni, e proprio su questo, e chiudo, dico che a sostegno della promozione dei vini stiamo anche lavorando su una nuova delibera che consentirà di finanziare progetti regionali con oltre 15 milioni di euro proprio sulla promozione dei vini sui mercati mondiali. Da parte sua il direttore di Veneto Agricoltura, Nicola Dell'Acqua, ha ricordato l'impegno dell'Agenzia a favore del settore vitivinicolo regionale, a partire dalla realizzazione dei 3 focus del trittico che da tanti anni contribuiscono a tenere costantemente monitorato il comparto e aggiornati gli operatori. In estrema sintesi, relativamente alle previsioni di vendemmia nel Veneto, iniziata proprio in queste ore, il Focus ha confermato per il vigneto veneto un ritardo medio di inizio vendemmia di 8-10 giorni rispetto allo scorso anno e un calo complessivo della produzione di circa il 10%, con punte anche superiori in alcune aree colpite da pesanti grandinate e dalle gelate tardive di aprile. Uno stato sanitario delle uve al momento ottimale. Da tenere d'occhio in futuro la forte recrudescenza della flavescenza dorata, segnalata in tutte le aree produttive.